Novità da Lidl che trovate in questi giorni: Olia Garnier colorazione permanente senza ammoniaca con una formula vegana a 8,89 euro. Poi un nuovo shampoo alla provitamina per capelli colorati, per capelli che hanno necessità di essere riparati e anche per tutti quei capelli che hanno necessità di volume a 1,49 euro.